Ehi, Calogero, il nostro uomo a ciappone! Ehi, Calogero, il nostro uomo a ciappone! Ammone, c'è la siete! Ma come cazzo siete comandati? A te che te ne fuori! Dov'è Calogero? Calogero è di là, si sta occupando di un affare. Siete venati. Appena finisce ci potete parlare. C'è qualche novità! Sì, c'è questo nuovo picciotto. E come si chiama? Si chiama Calogero? Ma che te lo dico a fare? Si chiama Calogero oppure questo? Conosci altri nomi? Mi chiamano tutti Calogero. Vado a far chiangere un mostro. Un sogno coglione, chiaro? Io mi chiamo Calogero, tu ti chiami Calogero. Questo si chiama Calogero eppure questo altro si chiama Calogero. Calogero? Tu non ci credi? Chiediglielo tu. Queste sono solo manchiate. Ma fanno un culo. Mi chiamano la samba con la mosca? No! E tu che cazzo ti dà lì? Sono curioso di sapere il tuo nome. Calogero? Calogero? Minchia viviamo in un mondo di calogero. Calogero? Vieni qua che ti stai aspettando. Calogero? Calogero? Tutto a posto! Ma samba con la calogero? Calogero? Calogero?